E' fatto i ricconciati a questo paese, parte del burdino fino a chiuse case, c'è una piazza tonda e picceriglia, onde balla la nostra vodanetta, e ricordiamo che i grandi ruoti ha dedicato a tutti i prunaggioti, attaccavo l'allufranco all'organetto, e domenico con un baruto all'amburetto. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.